Ciao a tutti. Ehm, Finisco la parte 3 perché dopo non voglio più pensarci. ehm, Sarà quel che sarà. L'importante è che il messaggio rimanga. Allora, parte 3. Il minore resideva prevalentemente con la madre, ma frequentava il padre nei pomeriggi feriali. Un'altra bugia, perché quando ho fatto lui uscire di casa, lui ha passato quel periodo in macchina e dopo gli hanno trovato una stanza. E in verità io ho iniziato a portare lui a scuola ogni giorno, perché ogni tanto capitava, però era più la sua parte del compito. Quindi ho iniziato a portare lui ogni giorno a scuola e io chiedevo a lui di andare a prendere. E in un primo momento lui è andato, poi dopo ha iniziato a dire non posso, non posso, non posso, non posso. E lì le cose si sono complicate perché appunto arrivavo tardi al lavoro, dovevo comunque rientrare e per questo dico che altre persone terze hanno avuto molta più responsabilità e considerazione verso Ottavio che il padre stesso. Per esempio, io insieme al mio capo abbiamo valutato di cambiare la mia zona, che prima era Val di Sol, Val di Non, era molto lontana, di farmi avvicinare un po' di più da Trento. Però ovviamente se io esco tardi, rientro presto, è palese che i numeri dopo non combaciano. È vendita, è commercio il mio settore. E poi per quanto riguarda il sabato, lui lavorava, poi quando finiva di lavorare non chiamava per dire ah, vuoi stare un po' con Ottavio? Di solito ero io che dicevo a che ora finisci di lavorare, perché così io portavo Ottavio da lui, perché in quelli mentri io andavo a fare qualche consegna oppure preparavo il carico per la settimana che dovevo iniziare. La domenica lui si fingeva di morto, e quindi ripeto, non sono stata io a diminuire gli incontri, è semplicemente che lui non, a parte chiamare per voler entrare nell'appartamento, ma a quel punto io ero anche preoccupata perché avendo visto il suo cambiamento, io avevo paura perché se dopo lui mettesse qualcosa dentro l'appartamento a mia insaputa, sì, c'erano tante dinamiche in mezzo che rendeva il tutto potenzialmente rischioso. Per esempio, io quando andavo a dormire bloccavo proprio la porta o con il divano o con la scopa, perché comunque io ero da sola lì con mio figlio in un appartamento con 4 balconi, la stanza che era sua lui ha chiuso con la chiave, però dalla stanza, come c'era un balcone, qualcuno poteva entrare e durante la sera, poteva anche aprire da dentro la porta. Quindi ho vissuto veramente dei mesi dove è stato molto difficile conciliare sia la dinamica della giornata nel tutto tra il mio lavoro e la scuola di Ottavio e insomma tutti gli impegni e anche questa paura dello sconosciuto, letteralmente. Ricordiamoci che negli altri video avevo fatto qualcosa è successo da settembre del 2023 quando ho subito l'attacco informatico e è stato un po' dopo il furto che c'è stato nell'appartamento di sotto. E per questo che come si è sviluppata la dinamica tra terroni, tra quelli dell'est e tutte le cose che sono successe dopo, io non escludo che io ho fatto arrabbiare, perché per esempio c'era una badante che prendeva cura della signora di sotto, che lei era dell'est
E, assim, ci sono delle cose strane che sono successe, comunque sia, tutte cose strane è iniziata da settembre di 2023, poi nel 2024 si sono sviluppata fino ad arrivare a quel punto del non ritorno che è stato ottobre di 2024, quando ho scoperto il referto, il consulto falso, il referto falso, che però, ripeto, insieme a altre cose che erano successe non di poco conto e che nella mia prima deposizione eu ho detto tutto al maresciallo, non so dopo che uso lui ha fatto, però lì io avevo detto tutto, non sono cose di poco conto. E appunto, perché per me è stato grave vedere quel referto falso? Perché lì ho detto, no, aspetta, è entrato, è riuscito a intaccarsi, a entrare in una cosa ultra personale e burocratica. È quello, l'abuso proprio lì c'è stato un grandissimo abuso di ufficio che, ripeto, ho chiamato l'INPS ha detto no, qua non consta nessuna, nessuna malattia, nessuna isenzione per malattia, questa è una cosa locale, anzi faccia togliere, anzi se lei deve fare delle analisi e loro vogliono mettere questo codice, non lasciare che tanto è che io ho ancora le prescrizioni per fare le analisi di sangue senza il codice di isenzione, perché appunto è una cosa locale, quindi tutte queste cose sono state fatte dentro la provincia di Trento, perché come ho detto, l'autonomia è una cosa pericolosa, perché è staccato da Roma, loro fanno quello che vogliono. E sono la maggioranza sono tutti parenti tra loro, è una cosa assim, proprio è da si capisce bene le dinamiche vissute durante la guerra, durante il fascismo, e anche tornando un po' più indietro, anche della Inquisizione, è molto facile capire o quanto la persecuzione verso quelli che non sono benvenuti è una cosa chiara ancora. Comunque, quindi qua è già sbagliato da capo perché non è che lui risiedeva prevalentemente con la mamma, lui era residente con me perché il suo padre, con gli status ripeto, la scheda anagrafica era a mio nome, il mio figlio costituiva nucleo familiare con me perché il suo papà nel 2022 aveva firmato l'assenso per io costituire il nucleo familiare con Ottavio. Io mi ero trasferita prima, lui è venuto dopo, quindi il suo ruolo nel nucleo, nella scheda anagrafica era di conviventi. Per legge la convivenza viene sciolta se uno dei due va lì e dice è finita. Che cosa è successo? Che io sono andata a dire che la convivenza era finita, il comune non ha voluto accettare la dichiarazione, lui non voleva togliere la residenza, che dopo ho scoperto probabilmente perché c'era in corso le elezioni per sindaco ad aprile, quindi appunto lui non poteva togliere la residenza, perché se lui togliesse la residenza, come faceva a partecipare nella scheda dei candidati? E quindi, ripeto, anche lì si vede tutta la manipolazione. Poi appunto nella scheda ho trovato il mio permesso che era Unione Europea illimitato, collegato a un permesso qualunque, hanno tolto il numero del mio passaporto perché avendo il numero del passaporto e essendo il mio permesso già elettronico dal 2014, anche se le leggi sono cambiate, ma io ero ritenuta a aggiornare il permesso solo quando rinnovassi il passaporto. Ehm, insomma, la mia scheda anagrafica collegata a una email che si era Dantas qualcosa, che quando sono andata a cercare ricollegava a un africano. E poi dopo ci sono altre dinamiche che appunto non posso raccontare qua, ma che ci sono dei collegamenti con terze persone, con persone del suo passato, appunto con persone che falsificavano documento. E quindi la cosa è diventata veramente seria,
molto seria dal punto di vista burocratico. E quando ho visto o modo come ha agito la padrona dell'appartamento, io ho capito che lì io ero o coniglietto in mezzo alle belve, anche perché ho ancora qua il foglio, dove loro, nonostante ho detto: "Allora, pago io, então scrivi il mio nome, scrivi io che ho pagato", loro hanno messo il nome di tutte e 2. Questo foglio è collegato alla mia patente che è stata sostituita dopo l'attacco informatico. E dettaglio, per coincidenza o meno, fisicamente la mia patente è sparita o fisicamente il mio attestato di proprietà della mia Grand Cherokee è sparito, è perché adesso è tutto online, io sono riuscita a recuperare, non ci sono stati problemi. Però insomma sono spariti dei documenti importanti e poi la prova che succede qualcosa è che proprio 2 settimane fa, 1 settimana forse, proprio nella email che ho denunciato che ho subito l'attacco informatico, oramai dopo tutto, ho cambiato segno, eccetera, eccetera, ogni tanto io la tengo lì, la guardo ogni tanto, era arrivato una email della Camera del Commercio riguardo la mia CNS. Per chi non sa, la CNS è la Carta Nazionale di Servizio, dicendo che sarà valida fino a dicembre. C'è solo un problemino, sono andata a guardare la mia iscrizione, la mia visura camerale, quella la più vecchia alla più nuova, e non è mai stato collegata a kdnspa@gmail.com. E quindi e la cosa strana è che appunto ho ricevuto sia in questo dell'attacco informatico e sia quello nuovo. C'è solo un problemino di base, che con tutte queste confusioni non ho potuto aggiornare i miei dati come doveva e quindi in verità la mia visura camerale è collegata a un'altra email che non c'entra con nessuna di queste due. E quindi questa è anche un'altra cosa che io devo risolvere nel corso della settimana. Comunque, tornando qua, in precisione, il bambino viveva con me. Io lo portavo dal suo padre, poi, ah sì, la cosa è talmente schifosa che quante volte ho finito, io dicevo a lui vai a prendere Ottavio, lui prendeva Ottavio, portava nella sua stanza che io avevo parlato con l'assistente sociale Valcanove, nomi e cognomi, Valcanove, di andare a vedere la sua stanza, perché chi mi ha raccontato della stanza è stato Ottavio. Ho detto a lei vada a guardare perché io sapevo che lui era un appartamento con 3 stanze e c'erano 2 ragazzi con lui. E sì, io ho paura perché ho subito una violenza sessuale appena arrivata in Trentino. Io conosco mio figlio, quindi tra il padre e queste 2 persone che io non conoscevo, sì, io volevo garanzie che quando mio figlio fosse nella stanza del suo padre, fosse comunque in compagnia di 2 persone referenziata. E ho saputo più o meno dove lavorava, almeno secondo suo padre. Però suo padre non mi ha mai fatto entrare nella stanza e anche io non ho chiesto, però quello che è successo è che ogni volta che andavo a prendere Ottavio, lui effettivamente mi trattava malissimo. Ehm, i- insomma, però a me sinceramente come assim, è perché lui per me è diventato una cosa talmente insignificante che il mio unico pensiero era mio figlio, pagare i conti e mantenere la residenza, che però dopo ho lasciato perdere per come ha agito la padrona di casa, anche perché lei mi ha sfrattata senza il diritto di farlo, senza il diritto di farlo, perché tanto non era in ritardo, perché c'era la caparra, era in ritardo di un mese, comunque sia, come il contratto era quello normale di 4 anni, lei non poteva fare senza un mandato. E poi ripeto, era un mese che io stavo aspettando che arrivassero le provvisioni del mio lavoro che io avevo lasciato. Lei ha fatto davanti a mio figlio,
mi ha incolpato di tutte le cose sbagliate che c'era nell'appartamento, ma ripeto, tutte le cose sbagliate che c'erano non sono stata io, perché io passavo più tempo a lavorare che quando c'era nell'appartamento era per pulire. Poi il suo padre è stato talmente vigliacco che siamo stati lì 2 anni. Per 2 anni io dicevo a lui: sistema la tua stanza, butta via le cose. Insomma, lui faceva accumulare la immondizia nel balcone, era una cosa orribile. Sai che cosa ha fatto lui? Non ha mai fatto. Però per uscire con la immagine buona, intanto ha preso le sue cose proprio nell'ultimissimo giorno che io dovevo consegnare l'appartamento, motivo per cui anche io non sono riuscita a togliere tutto, perché un giorno prima, se non mi sbaglio, lui è venuto, ha iniziato a litigare, ha chiamato di nuovo i carabinieri. Io ho perso tempo lì a spiegare ai carabinieri, a spiegare a loro, a chiedere a loro appunto di non dire dove io stavo andando con Ottavio. E infatti loro non hanno detto, perché tanto già avevo lasciato nella questura di non di che io stavo portando mio figlio nell'altro indirizzo, e che non doveva dire al suo padre per una questione di sicurezza, perché se questo qua ha creato tutta questa confusione lì, figurati, no, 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 la mia unica sicurezza è restare da solo con mio figlio. E quindi io non ho fatto in tempo a togliere tutte le cose. Quando è arrivata la padrona di casa, lei mi ha fatto buttare tutto nel giardino. Io avevo già finito i soldi che avevo disponibili quel giorno, a forza di fare avanti e indietro con una macchina piccolina, perché a quel punto già avevo venduto la mia Grand Cherokee, avevo preso una piccolina, una Y piccolina, non è che ci sta tutto. Tanto è che pure una multa l'ho preso proprio in questo giorno. I dettagli, Ottavio tutto il tempo con me, il suo papà non si è proprio fregato di cosa stesse succedendo con lui. Siamo finiti che un mio ex capo mi ha prestato 50 € per fare il pieno della benzina e finire di portare quello che stavo portando. Io, Ottavio, le nostre tartarughine messa nella macchina nel migliore modo possibile per riuscire ad arrivare nell'appartamento nuovo. Voi non avete idea delle cose che io e Ottavio abbiamo passato, voi non avete idea, ma non è perché io volevo, no, è perché il suo padre semplicemente se ne è lavato le mani, e le persone che si dichiarano buone, che sono tutte così con queste associazioni ANFAS, AMA, insomma i fragili. Sai che cosa facevano? Niente, erano lì a osservare e basta. Neanche quando ho chiesto aiuto di loro, che adesso non ricordo esattamente per che cosa è stato, se ne sono lavati le mani, nessuno voleva intromettersi. Però se questo è il vostro concetto di aiuto, non grazie. E se per voi essere persone buone è mettersi in queste associazioni, e quando concretamente una persona ha bisogno di aiuto, voi quello che fate è buttare in scala in giù senza un mandato, senza la minima, senza, insomma, senza niente, assim, senza ragione, letteralmente, essendo nel torto tu, perché intanto avevo un foglio firmato con i dati anagrafici sbagliati, quindi neanche valido era quel foglio. Io avrei potuto semplicemente non pagarti e basta. Ma come io non sono voi, che cosa ho fatto? Ho ricevuto le mie provvigioni, dichiaro pure, di 1.300 € ad aprile, perché doveva essere marzo, però ho sbagliato la carta, ho dovuto aspettare una settimana. 700 € pagato dell'appartamento di Lavis e 600 € pagato dell'appartamento nuovo. Quindi, cara G Terrona, tu sei una mostra, una strega, che neanche la tua esperienza personale con il tuo figlio ti ha insegnato qualcosa. E sappia che per il mio figlio, quando noi immaginiamo una strega, immaginiamo te. E non sono stata io, no. Lui stesso ha definito te come una strega, perché solo una strega agisce come hai agito. E questo sì, le dichiarazioni che io trovo qui più avanti non sia opera tua. Strega. Ringrazia, non avrei dovuto darti 1 euro, ma proprio 1 euro. E anzi,
avrei dovuto processarti per danni morali. Comunque sia, lascia perdere perché persone come te io voglio solo distanza. Ehm, allora, dov'è? Come riferirà? Il padre, tuttavia, lamentava una progressiva riduzione dei contatti con il figlio, esprimendo il timore che la madre avrebbe potuto trasferirsi in Brasile portando con sé il bambino. Allora, anche qua si vede la manipolazione. Prima di tutto, Ottavio ha il passaporto italiano, non ha il passaporto brasiliano. Secondo, è vero, nel passaporto c'è il nome di tutti e due i genitori, quindi tecnicamente io potrei semplicemente prendere il mio figlio e viaggiare dove voglio perché tanto c'è il mio nome nel passaporto. Ma qua è una manipolazione talmente grande dei fatti che lui sa bene, io sono brasiliana, ma il mio domicilio fiscale è in Italia che io ho pensione, è in Italia che io ho trasferito il mio domicilio fiscale. Quindi, ripeto, io non ho chiesto la cittadinanza per una questione di non voler sprecare soldi, ma io, la mia vita è in Italia, io non posso semplicemente prendere i bambini e portare in Brasile così, prima di tutto perché io non sono una vigliacca come voi. Se io dovessi fare questo, io facevo, come io ho chiesto, Simone, guarda che è meglio che io vada in Brasile, almeno per un periodo, perché io sono senza lavoro, tu non puoi mantenere Ottavio, almeno lì c'è mio papà che possiamo stare qualche mese con lui, anche perché doveva iniziare le ferie. È lui che ha ostacolato tutto, non sono stata io. E nonostante questo anche io non sono voi, sai, che non pagano le tasse perché siete dei veri, non pagano le tasse perché non volete, io quando non pago le tasse perché non ho, non perché non voglio. Secondo, non faccio le cose alle spalle perché io non sono codarda. E terzo, io nonostante le forze dell'ordine a volte agiscono di un modo sbagliato, io comunque ho fiducia, se io devo avere fiducia, ho fiducia in loro, quindi io mi rivolgo prima a loro, e sappiate che è stato loro che mi hanno detto, no, ma lei può andare, perché per noi siete tutte e due a posto, lei può andare. Io che appunto non volendo mettere mio figlio in una situazione ancora di più umiliazione di quella di essere sfrattato della sua casa, di quella come lui riconosceva sua casa, vedere i suoi giocattoli buttati così che ho dovuto affittare un garage per i suoi giocattoli perché la casa dove sono non entrano i suoi giocattoli, è piccolina. Insomma, vedere la mamma umiliata di tutti i modi, insomma, io no, assim, è inconcepibili le cose che dopo io leggo qua. Quindi, comunque sia, quindi il padre non è che ha diminuito, è che lui semplicemente non si faceva vivo, lui semplicemente, secondo me, ha iniziato a frequentare altre persone. Per esempio, c'è stato a marzo, c'è stato il suo compleanno, ho anche raccontato. Io qualche giorno prima avevo pensato che fa lui, Ottavio sta con suo padre, che è il suo compleanno, che cosa è successo? È venuto il zio di Bari, di Puglia, insomma, di giù. Il suo zio è venuto senza dire niente, ho saputo nello stesso giorno. Si erano organizzati insieme alla sua collega di lavoro che faceva compleanno negli stessi giorni, la famosa albanese che mi ha rinfacciato che ha dei parenti militari, chi deciderà con chi rimarrà Ottavia, i giudici non sono io, una che vive da anni aggregata ai soldi della provincia, insomma, comunque sia, questa qua si erano organizzati per andare a Firenze. Quando è che lui ha detto questo? Nel stesso giorno, un giorno prima del suo compleanno, che era venuto a prendere alcune cose, ho visto suo fratello e insomma, mentre io avevo in testa di fare Ottavio, passare il compleanno con lui e stare con il suo fratello a parlare di affari, parlare di possibilità di fare entrare soldi di modo che aiutasse ad entrambi, anzi tutte e tre, loro si erano organizzati per Firenze. Nel parcheggio ha detto così, ah venite anche voi. L'ho guardato e ho detto, no mio figlio, prima di tutto se volessi che venissi voi avresti detto prima. Il secondo perché io non so te, ma io sono molto preoccupata con la situazione. Insomma, quindi voi volete dire che sono io a fare alienazione parentale? No, è logico che io non ho lasciato mio figlio nell'altro giorno andare a Firenze.
con chi? Con un zio che ha visto 1, 2 volte, con tutto rispetto Davide, ma ha visto 1 o 2 volte, con un padre che era già da un po' che non lo vedeva ogni giorno, nel giorno del suo compleanno invece di pensare di passare col figlio, era tutto felice di passare con la sua amica albanesa. Scusa, ma no, gli puoi fare mio figlio andare, Simone non conosce niente di Ottavio, niente, non conosce, non capisci quando lui ha fame. Poi anche questo, perché voi parlate, siete lì a difendere Simone, però sappiate che lui, Ottavio era lì a dire: "Papà sono stanco, voglio stare a casa". Lui, solo perché lui voleva correre, lui prendeva Ottavio, portava nel magazzino dove stava ancora lavorando, lasciava Ottavio lì e andava a correre nell'avvisio, che a volte anche cadeva, si faceva male, finiva in ospedale, che a questo punto chissà che cosa diceva. Quindi lui non ascolta, se Ottavio dice ho fame, se lui non ha fame, nessuno ha fame. Lui vive da sé, se lui ha fame, ok, tutti mangiano, se lui ha sete, tutti hanno sete, ma se lui non ha fame, lui non ha sete, tu puoi dire quello che vuoi, per lui entra in un dito e esce dall'altro. Quindi io, il mio figlio, io ho fatto il mio lavoro di mamma. Ok? Io non ho alienato mio figlio, no, ho fatto il mio lavoro di mamma. E poi, comunque, anche questa sua amica albanesa, una volta aveva invitato al compleanno del suo figlio, anni prima, e lei è molto amica di un'africana, che però, quando eravamo nel parco, nel momento di scoppiare i palloncini, i bambini erano tutti lì felici di scoppiare i palloncini, questa sua amica ha preso un accendino e stava per mettere fuoco nel filo dei palloncini. Sono stata io a fare no, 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 no. Però avete idea, poi si sono messi a ridere, bevano birra, insomma, proprio quella cosa che no, non ci sto. Assim, eu visto e ascoltato delle cose che io non mi fiderei mai di lasciare mio figlio in quel contesto, mai, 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 poi mai. E principalmente con una che è così per il suo padre, ancora prima che io avessi mandato il suo padre, ancora prima che fossi in questo stato belizioso. Quindi no. Ah, quindi una progressiva riduzione di quindi se lui ha avuto una riduzione del contatto con il figlio, è stata sua scelta, non mia. Lui stesso manifestava anche riserva sulla stabilità emotiva della donna alla luce delle sue ripetute esternazioni di carattere cospirativo in ragione dei sentimenti di sfiducia e diffidenza mostrata verso le istituzioni sociosanitarie scolastiche. Allora, scusa, mi spieghi come una persona può essere instabilità emotiva a lui, che per 8.000 euro distrugge la vita di tutti, per 8.000 euro che pure viene pagato direttamente dalla sua busta paga. Allora, ripeto, io lavoravo come agente rappresentante di commercio. Per chi non sa, oltre a fare questo, facevo anche l'autista, quella che caricava le scatole, perché alla fine non è che io andavo solo dal cliente a vendere il prodotto, era un lavoro tutto completo. Guidavo minimo 3 ore al giorno in strade di montagna, tenevo a bada mio figlio, tenevo a bada i suoi compiti, tenevo a bada i suoi impegni, e a me voi volete dire che io avevo stabilità emotiva c'era lui che la domenica dormiva fino a mezzogiorno, che quando arrivava a casa si chiudeva nella stanza e lasciava il bambino da solo nel cosa, questo sì. Poi per quanto riguarda la sfiducia nell'istituzione, è logico, cosa vuoi che io mi fidi in un'istituzione che, quando mio figlio, ripeto, quando mio figlio aveva 2 anni, voleva attaccare un certificato di autismo, quando la stessa psicologa ha detto, no, autistico lui non è, ma facciamo uso di queste agevolazioni, è una questione di onestà, mio figlio. La mia sfiducia è nata dalla questione di onestà, perché io ho visto che la sanità, almeno trentina, io non so quella italiana, ma la sanità trentina è così di opportunisti. E quanto più dell'est,
più opportunisti sono, ok? Quindi la mia sfiducia nell'istituzione sanitaria viene da queste cose. E anche il mio attuale medico ha detto, ma dai Carla, quando ho fatto vedere, ma dai Carla, tanto alla fine non paghi il ticket. L'ho guardato in faccia e ho detto, scusa, ma io il ticket, se ho i soldi, lo pago volentieri. Io non venderò la mia salute per un ticket da 20-30 euro, no. Quindi è una questione di mentalità di terroni. I terroni vivono di fregare e si avvalgono tantissimo della sanità, che la sanità adesso è piena di quelli dell'est che sono qua per succhiare. Io non ho ancora conosciuto uno dell'est che non sia qua per succhiare. Sanno tutto della legge, tutto sulla legge italiana, e usano fino all'ultimo filo di capelli per il loro vantaggio, anche a costo di fare le cose sbagliate. Quindi per me loro possono fare quello che vogliono, però non mettermi in mezzo. Io non sono voi, ok? Fare queste cose per me è da pezzenti. Poi per quanto riguarda la scuola è un po' paradosso dire questo quando io sono quella che ho sempre chiarito ogni cosa con la scuola, a parte che sono io che pagavo la scuola, appunto io che organizzavo tutto l'anno scolastico di Ottavio, io che ero indietro alle maestre per capire quali erano le difficoltà e appunto abbiamo superate tutte, io e Ottavio, che dopo loro iscrivono altra cosa, è un altro discorso. Però i risultati concreti sono lì, le sue verifiche con buono, distinto, queste cose ci sono, loro non possono negare. Io vi dico, noi studiavamo 2, 3, 4, 5 settimane prima, no, studiavamo la sera prima della verifica, ok? Il bambino che voi volete passare per difficoltà di apprendimento è il bambino che studiavamo la sera prima della verifica, ok? E era abbastanza per prendere distinto, buono, sai, care maestre. E poi loro sono talmente false, poi anche per esempio, no, delle maestre parlo dopo. Comunque sia, no, la istituzione della scuola mi fido talmente tanto che appunto ho messo mio figlio in una scuola paritaria, perché io mi fido delle scuole paritarie. Io pagavo, pagate, mio amo, private. La scuola aspetta, Ottavio, non è il momento. Allora, io mi fidavo sì delle scuole paritarie. Secondo, mi fidavo talmente tanto che sono andata a parlare con presidente, vice presidente, insomma, anche con i maestri, a esporre le problematiche. Guardi, stiamo arrivando in ritardo per questo, per quell'altro. Io ho sempre chiarito tutto, la mia fiducia è stata sempre totale. E poi quella di inglese, dico subito, quella di inglese, ho fatto mio figlio fare il certificato STAT di inglese, do CLM, se non mi sbaglio, e l'ho fatto io, ho venduto il mio primo iPhone che avevo comprato a cash, perché era già in mezzo a questa confusione. Io come avevo un altro ho detto no, vendo questo così non intacco le cose. Ho pagato la sua iscrizione, purtroppo c'è stato di mezzo tutte queste cose, quindi non abbiamo potuto studiare bene, ma nonostante ciò lui, se lei vuoi sapere, lui nella conversazione ha passato con 4 stelline, erano massimo 5 stelline, nella iscritta è uscito così così, ma chiaro, tanto non avevo mai studiato, nella conversazione lui è uscito con 4 stelline. Quindi tu non mi puoi dire che io non ho fiducia nelle istituzioni scolastiche, no, ho fiducia perché ho studiato tutta la mia vita in scuola paritaria, il Don Bosco, io conosco benissimo, perché io ho studiato nel Marista di Natale, ok? È una scuola di preti che trovi anche in Francia. E io ho molta fiducia nell'istituzione cattolica di insegno. Il problema è che purtroppo le istituzioni cattoliche di insegno adesso sono così di laici.
e sono questi laici che stanno distruggendo la educazione formale. Allora, i genitori devono avere il diritto ad avere da fare le loro scelte. Allora, le scuole pubbliche fanno quello che gli pare, che alla fine quello che crescono sono bambini che odiano i ricchi, i bambini tutti tatuati, sono le scuole cattoliche che insegnano dei valori, quindi tu non mi puoi dire che io non ho fiducia nella scuola, ho fiducia nella scuola, e sfiducia in alcune maestre, sì, e la prova è questo per le cose che leggerò dopo. Allora, quindi portare in Brasile, non avrei potuto portare al Brasile perché è talmente imbecilli che io ho la cartella esattoriale, ok? E lui è andato in Ciuci per 8.000 euro che veniva scontato della sua busta paga. Io ho 44.000 euro da pagare di arretrati perché io da femmina ero a badare mio figlio negli ultimi anni prima di iniziare a lavorare. Quindi mentre lui veniva pagato ogni mese il suo INPS, un mio si accumulava. Quindi è veramente, guardi, questo paragrafo qua è una cosa orribile, è proprio orribile, orribile. Che appunto questo conferma che lui ha creato una immagine di me che non esiste. Io non sono, lui sì, tanto è che ha fatto, perché se tu mi fai una querela per allenamento parentale e maltrattamento, sei tu che vuoi rubare il figlio, sei tu che vuoi scappare con il mio figlio da qualche parte del mondo, visto che ha dei familiari negli Stati Uniti, insomma in dei paesi che per me dopo è difficile di entrare perché mi serve il visto, e adesso pure non so neanche se riesco, perché con questa querela non so neanche se io posso avere ancora un visto per andare negli Stati Uniti, per capire o quanto lui è stato machiavellico, proprio machiavellico. Allora, il signor Pergolizzi, al contempo, definiva la signora Dantas come una ottima madre, aggiungendo che non avrebbe mai voluto separare suo figlio della stessa, lamentando però il timore che Ottavio fosse manipolato dalla mamma con pregiudizio per il rapporto padre-figlio, verbale di Siti Pergolizzi Saveri il 14 del 6. Io ieri ho guardato cos'è questo Siti, vuol dire che lui è andato lì con una testimonia che io non lo so chi sia, probabilmente la sua amica albanese, il 14 del 6, cioè poco dopo che c'è stata le vacanze. Allora, mio figlio manipolato, allora, nel 14 del 6 io ero talmente presa di pagare affitto, di pagare bolletta, ero felice che io e mio figlio avevamo superato le sue 2 insufficienze che è avvenuta in quel periodo di questa confusione. Voi capite che mentre io per tutto il tempo ero lì a cercare di garantire la normalità per il mio figlio, lui era insieme a queste altre persone che probabilmente di associazione, vi dico io, ama, Avos, come si chiama? Alfin, Anfas, ha presente tutte queste A? Ecco, e quella dei padri separati anche, probabilmente. Lui era lì a cercare di rovinarmi la vita invece di impiegare il tempo per fare un secondo lavoro, avere una seconda entrata e preoccuparsi che la scuola del figlio fosse pagata, che le vacanze per il figlio fosse garantita e principalmente che il figlio avesse veramente da mangiare. Voi capite questo? È chiaro o no? Quindi ripeto, tutto io sono ancora impegnata in sistemare la mia vita, almeno economica e burocratica, e a spalla lui insieme ai suoi compari a distruggere la mia vita burocratica e cercare di mandarmi in galera, perché è questo che stanno facendo. Allora, l'assistente sociale all'esito della osservazione compiuta da ottobre 2024 a giugno 2025 evidenziava poi un'altra cosa. La cosa è iniziata ad ottobre,
ottobre, novembre, dicembre, gennaio. A gennaio il giudice aveva archivato. Ad aprile io mi sono trasferita, quindi in verità anche qua c'è un abuso di ufficio, perché loro hanno riaperto, era già scaduto i termini, perché sono 3 mesi. E poi se vogliamo andare avanti, gennaio, febbraio, marzo, aprile. Aprile, il comune precedente non aveva più niente a che fare, più niente a che fare. Ero io, che infatti era anche questo, io l'ho fatto, io che costituito il nucleo completamente da sola con mio figlio, sono andata a chiedere aiuto economico perché ci sono degli aiuti economico, per esempio per l'affitto, per queste cose che io avevo diritto. Che cosa hanno fatto loro? Hanno riaperto nell'altro comune, nonostante le scadenze fosse già finita. Questo qua è stato fatto comunque con indirizzo, come se tutti e tre fossi ancora nel comune vecchio, nello stesso nucleo familiare. Insomma, una manipolazione di ufficio che voi non avete idea. Allora, evidenzia la mancanza di collaborazione tra genitori e una forte conflittualità latente. Questo do ragione. Il rifiuto da parte di entrambi i genitori di attivare percorso di supporto psicologico e educativo. Allora, lui ha bisogno di supporto psicologico, principalmente per la sua malattia mentale, di andare in giro a raccontare bugie. Però voi non capite una cosa, io non ho tempo per i vostri eu non ho tempo per il vostro 2 neuroni, não. Io ho una vita da ricostruire novamente per delle bugie che voi avete accettato, iscritto e distrutto la mia vita e la vita del mio figlio. Io non ho tempo per voi, è questo il problema. Io non ho tempo. Il mio tempo è per money, money, money. Io sono una imprenditrice, io non sono voi che andate lì alle 8 del mattino, vi sedete, andate via alle 4, prendete caffè, fumate e poi il giorno 10 preciso avete là la vostra paghetta, no. Io sono partita IVA, o io lavoro o i soldi, money, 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 non ci sono. Capite che io non vivo nel vostro mundino chiuso, no, di teoria. Io questo mondo di teoria l'ho lasciato quando io avevo 20 e pochi anni, ok? Il problema è che poi un'altra cosa, ripeto, è logico che io non affido mio figlio a una squadra di persone disoneste, ok? Un mio figlio aveva per esempio un amico nella prima elementare che la sua mamma li ha consegnato a questi percorsi psicologico educativo, adesso un bambino che era un bambino sveglissimo, adesso è così. È proprio completamente fuori, assim, fuori. Tu parli con lui non, è come se lui non conoscesse più nessuno. Quindi io vi conosco, io conosco i vostri metodi subito. Il mio dente, questo qua, che mi è costato 700 euro, fatto da un marito della mia professoressa di inglese. Questo dente qua, che era spaccato nella radice, che mi faceva venire un dolore, mi ha fatto sentire dolore per giorni. Un igienista è riuscito a vedere che era spaccato nella radice. Voi del Santa Chiara, sa che cosa avete fatto? Dicevate che che il mio dolore era immaginario. Mi avete fatto passare una notte intera in una barella gridando di dolore per al mattino darmi qualcosa e quando è arrivato nell'ora di uscire neanche il lago avete tolto. Io ero talmente sopraffatta dal dolore che sono uscita dall'ospedale che non mi ero neanche accorta che c'era ancora il lago. Sono tornata indietro, quando sono arrivata nella uscita ho visto che c'era, io non essendo drogata, io non riesco, non riuscivo neanche a togliere perché mi dava, assim, non è una cosa per me. Sono tornata indietro per chiedere di togliere, quindi io non posso affidare mio figlio a questa sanità, io non posso affidare mio figlio a una sanità che scrive un referto falso, io non posso affidare mio figlio a una sanità che lui entra lì per un'appendicite e vogliono prendere la pressione del suo braccio dove c'è l'ago
insomma, del soro, adesso non mi ricordo come si dice, io non posso affidare mio figlio a una sanità malata, perché è una sanità malata, una sanità Aspetta, che vuoi mamma, dare. Aspetta, domanda, Ottavio. qual è stato il dottore che ha L'infermiere, scoperto? Ottavio. Io non posso dare la salute del mio figlio a dei professionisti che, pur di avere soldi della provincia di agevolazione, sono capaci di prescrivere dei certificati, ok? Voi siete terroni, voi siete dell'est, io non sono né terrona né dell'est. Siamo chiari? Ci siamo capiti?